Da che canzone è questa? Guerriero Sai che anch'io ho fatto Io su Facebook Sotto c'è scritto Giuro che sarò roccia contro il fuoco e il cielo Bello su di te sarò il tuo Sai che anch'io su Facebook ho preso la foto di mia figlia e ho messo il pezzettino della canzone di Marco Mendoni Buon amore Questo lo lasciate a lui, è Marco? No, lo lascio lasciare a Andrea Lasciatelo No, non ci stai Mi sono pensiero